Sono arrivato fin qui senza tregua, nelle tasche solo sabbia e terra. Io, come un extraterrestre, sono arrivato fin qui dalla guerra. E tutti a chiedermi dove sei nato, e tutti a dirmi chi t'ha portato. Lasciatemi in pace, non sono mica un santo, un profeta e nemmeno il Messia. Sono un extraterrestre, padrone di niente. E come un extraterrestre mi guarda la gente.